Dramma ad Asolo, dove il corpo senza vita di un giovane è stato rinvenuto sul ponticello di ferro lungo il sentiero degli Ezzelini, a ridosso della provinciale 248 che colleghi i comuni di Fonte e Asolo. A fare la macabra scoperta alcune persone a passeggio lungo la ciclo pedonale, immediato l'allarme sul posto, l'ambulanza del SUEM 118 da Castelfranco, carabinieri e vigili del fuoco. Una scena terribile sotto gli occhi di centinaia di passanti in transito lungo la trafficatissima arteria. Recuperato il corpo, i sanitari non hanno potuto far altro che constatarne il decesso. Anche i due sindaci dei confinanti Fonte e Asolo sono subito giunti per cercare di capire cosa fosse successo. Molto scosso il primo cittadino asolano, Franco Dalla Rosa, che ben conosce la famiglia del giovane, già toccata neanche un anno fa da un altro tremendo lutto. A loro ha dimostrato tutta la vicinanza e la condivisione di un dolore inimmaginabile da parte dell'intera comunità. Non è solo un dramma, è qualcosa di inaccettabile per dei genitori, e per una comunità è qualcosa di drammatico e fondamentalmente non facile da sopportare, insomma. Siamo molto vicini alla famiglia perché in questi momenti sta vivendo qualcosa di incredibilmente, di un dolore immenso, e come comunità vogliamo essere vicini e se possibile dare un aiuto morale almeno.